C'era sedizione che hai fatto, ma ieri all'unzione o ha pardabon il superpotere dal teletrasport? Oh, mandi frus, se so ca, o ves di aiutarmi per placer, o ves di contare fino a 3 e dopo dimmi se mi viodese anche mo, va bene? Allora, 1, 2, 3. Mi viodese anche mo? Sì? Oh. Allora non hai neanche il superpotere di invisibilità. Eppure, io sono sicura di avere un superpotere. Si tratta però di capire quale. Ieri va della giornata, pasaremo un'eridate, con bravura io t'aldis, la mia tu parenti amici, tutti insieme in vecchia zutte, ascoltaremo une storiute, conti su se mostri, ogni dì si fa così, tutto primier do gran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta fer chiacchia la mamma, tut plui biel do gran furlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta fer chiacchia la mamma, e non sta là lontan lontan, sta fer chiacchia la mamma. Li sai provare tutti, svegli. Velocità, mimetizzazione, invisibilità, teletrasport. Nulla. Nessun superpotere. Ma... Vecca che non sei arrivata un'email, vigli. Mandi Daria. Parcetti plasi al fevelà par Furlan. Maman di Elisabetta, Erika, Lisa, Mattia, Vittoria e Chiara de classe Tierce B de scuole primarie Turoldo di Tumiec. Chiale vigli, o signor e te artisti in chiarnie. Grazie spardabon. Ma mi veso domandat perché che mi plas fevelà par Furlan? Come usal spieghi? Dos lenghis a son miglior di une. Vesa provata a contare gli speraulis co cognoseis. Se o fevelin plui di une lenghe, allora o cognosin tanto non i speraulis. Se ho cognos plui di une lenghe, o fasarai anche manco il fattura a imparare l'inglese, e poi un'altra lenghe e un'altra anche mo. Io, c'è biel! E poi si impara a lei con plui facilità. Sapevi che se si cognossin plui lenghis il nostro cerviel, alle bravo non anche con la matematica? La memoria è diventa fuartone. Cognossi tanti speraulis in lenghis differenti, nos fa diventare anche campions di memoria. Ioi, save fevelà plui lenghis, nos fa cognossi anche tanti sculturis differenti. C'è maravè. Ve capar, c'è che mi plas fevelà par Furlan. E poi, la lengua dal paese là che vivo, e le vuoi portare con me a Torpa al Monte.
Fruits! Come sei sicura? Hai capito? Il mio superpotere è fevelà per furlan. Volevo farmi domande su altri argomenti con tante curiosità. O volevo fare una dediche. Mandaita. Mamma, caiutvstar.com oppure al numero 333 72 02 vot 14. O le arai dut in trasmissione. Il chian che al voleva studiare gli slenghis. Ali era una volta un chian che si chiamava Bau, che al voleva imparare tanti slenghis, ma non aveva avonde bes parlare a scuole. Così aveva pensato di là a Torpa al Marimont a conosci tanti altri bestis per imparare i loro viers. Fur de chiase dal soparonut, aveva chiatato un biel di atom e gli aveva domandato: Mandi, Ninin, cui saresti tu? Mandi, io ho non tutui e io sono un gatto. Ma c'è vo strane che tu has, non è mica come la me, al disi il chian. Clar, perché io sgnauli. Ascolta bene. Il chian aveva provato un par di voltis. Babau, biau, fin arriva a di benon. C'è tan content che agliere bau, come aveva imparato la sua prime lingue nuove. Più in devant, aveva chiatato una chiavre. Mandi biele, e tu, cui sei tu? Gli domanda il chian. Io sono il signore chiavre. E rispuintie. Ma c'è vo strane che tu has, non è mica come la me, al disi il chian. Clar, io ho bebei. Supo, insegnami anche a mia bebea. Sicuro, ascolta bene. Prova tu come. E il chian si era mettuto a provare con tante pazienze. Sei bravo che tu sei. I dise la chiavre. Agli era così content Bau, come al sapeva addirittura 3 lenghis. Venga stai, vuacà, wow, wow, sgnaulà, miau, miau, e bebea, be. Ma al voleva imparare anche mo altris. Chiamine, agli era arrivato su per smons de chiarnie e aveva chiatato un animale un'evore grazioso. Mandi, e tu? Cui sei tu? Mandi, io vuoi non cerv. Ma c'è vo strane che tu has. Al disi il chian. Per farci io ho bramis. A Bau i vigni tanti ridi per via che pareva un'evore il viers de vacchie, eppur ieri in tan differenza. Così aveva provato a bramì e i veniva proprio te ben. Passas 3 anni a Torpa al Marimont, Bau aveva conosciuto miliardi di bestis e dunque aveva potuto imparare un'evore ben anche miliardi di nuovi lenghis. La lingua dai conins, dai uccei, che dai lovs e vien davanti. E così, riconosciuta la sua bravità, è stato nominato professore di linguis dell'Università dai Studi di Chianopoli per insegnare a tutti gli studenti chians a fevelà con tutti che altri bestis dal mondo. Doi ghiacci si chiati in tal miege de campagne. Un dai doi al chiale fis la tane di un surisin. La midis, duzze chiat, ma c'è fasis tu, non tu rivaras mai a chiappalu, alle svelt e non ven mica fur.
che l'altro invece al tacca huacà. Tut maravigliato di questo atteggiamento, il suo amico al chiappe al va via. Al torne poco dopo e al viot che il gat aveva il sorrisino in bocca e dice: ma non puoi scrodi, ma c'è molto stufato? E che l'altro risponde: chiarami, in didiwe bisogna cognossi al mancul dos lenghis. Gambis incrosadis, orelis ben spicciadis. Chiale ascolte la televisione, che ti chianti un e chiancion. Conte fin a 3, chiante ben con me. 1, 2, 3. E cocchie ben une ghialine. Alla sgnaule un ghiatù, al mungule un vidielut. In tai sues di siore viole, ale un crocche al cracciole. Gli al chicchiriche e poi il purcica al weekend. In tal bosco di siore file la marmotte è civile. In te chiase di catine e une mosche che busine. Il chiaval la chiavale a sgagnissi in testale. Une chicce tutte stracche e ponchian con te calwacche. E wicche la suris al gris, gli ali bianchi e i gris. Grande cresse bocognon, ben arrugge il leon. Vigli, saludini insieme i frus di chiase. Prova anche tu. Ascolta, Ciao ciao. Au revoir. Guten Abend. Bye bye. Mamma. Figli, gli slenghi sono differenti. Non si dice tutti in le stesse maniere. C'è disastri. Là se perdi, o saluti io. Mamma. Ieri vade la giornata, pasaremo un'eridate, con bravura io t'aldis, la mia tu parenti amis, tutti insieme in te chiasutte, ascoltaremo une storiute, con ti strusse mostiri, ogni dì si fa così, tutto plugnedo franfurlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan, sta ferchiacchia la mamma, tutto plugnedo franfurlan, non sta piedi di mamma, non sta là lontan lontan.